Parlami, nonostante la tua voce sia solo un eco. Pensami, se dimoro nel tuo cuore, come le radici dimorano nell'umida terra. Scrutami, e comprendi le mie mille fragilità. Guardami, non sono forte come vorresti. Il mio animo non è che un riflesso di cento debolezze. Compatiscimi, se è quello che il cuore ti detta, ma se puoi amami, con il silenzio e con la tua pelle. Guidami per sentieri di cui non conosco gli aromi. Insegnami ad apprezzarli e custodirli nel cuore. Imprimi i tuoi occhi nella mia mente, come un sigillo impresso sul lago di cera. Eppure tu sei distante, dietro una tetra barriera, che tu hai innalzato, con la tua indifferenza, una barriera di cristallo e silenzio. Grazie a tutti. Grazie.